Buono buono! Buono buono! No! No! No, no! arrivo aspetta bravo no no Sì, va bene. Adesso stanno ancora in parchina, dopo quando è finito si faccia chiamare, ok? Ciao, dove? Ciao, ciao. Sì, va bene. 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 Partito, dai! Sì, va bene. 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 Sì. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. No, no, no. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. , va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. , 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 va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. , va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. Gira la palla, gira, gira la palla. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.